Salve a tutti ragazzi e benvenuti a The Stranger Show, la nuova trasmissione su YouTube che si occuperà principalmente dell'analisi, sia a scopo informativo che a scopo di sensibilizzazione, del fenomeno delle migrazioni e, più nello specifico, del fenomeno delle immigrazioni in Europa degli ultimi anni. Beh, innanzitutto, perché la scelta di questo topic? C'è da dire che YouTube al giorno d'oggi, nel XXI secolo, è una piattaforma potentissima, forse la migliore piattaforma di comunicazione online che abbiamo a disposizione. E se state guardando questo video e state seguendo questo canale, probabilmente utilizzate YouTube stesso per seguirne molti altri di canali che parlano di vari argomenti. Ma ci siamo innanzitutto resi conto che non esiste, almeno su YouTube Italia, uno show, un canale specifico che si occupa dell'analisi di questo fenomeno. Eppure tutti ormai sappiamo e sentiamo parlare intorno a noi dell'immigrazione, che è un tema che è sulla bocca di tutti. Siamo bombardati costantemente, sia dai media che dai giornali, che dalle persone intorno a noi, di informazioni riguardanti questo argomento e soprattutto di pareri riguardanti questo argomento. Del resto, penso che possiamo essere tutti d'accordo che l'immigrazione è uno dei fenomeni più discussi della nostra epoca. Bene, dunque, proprio per questo abbiamo pensato, perché non utilizzare YouTube, una piattaforma comunicativa così potente, per analizzare questo fenomeno? E per farlo in modo del tutto oggettivo e non fazioso. E a tal proposito vorrei rassicurare tutti i nostri spettatori, nessuno qui è pagato dal PD, nessuno è pagato da Soros e nessuno di noi purtroppo all'attico a New York e nessuno di noi purtroppo guadagna dai migranti e al momento nessuno di noi guadagna niente in assoluto, vorrei anche dire questo. È proprio perché non siamo pagati da nessuno che appunto ci terremo ad analizzare questo fenomeno con la massima oggettività e senza alcuna faziosità o presa di posizione. Sia chiaro, non vogliamo dare a nessuno del razzista e non vogliamo assolutamente dire a nessuno spettatore che cosa deve pensare e quale deve essere la sua opinione. Vogliamo semplicemente, dato che come abbiamo detto le migrazioni sono uno dei temi più discussi di questo periodo, aiutare gli spettatori a fare un percorso insieme di scoperta di quello che è questo fenomeno, in modo da essere il più informati possibile prima di dare un'opinione. Nel corso degli episodi tratteremo più punti del fenomeno dell'immigrazione, intervisteremo immigrati economici e rifugiati che vivono in Italia, intervisteremo associazioni e privati cittadini che si occupano dell'inclusione sociale di immigrati e rifugiati o che semplicemente hanno a che fare in modo diretto con questo fenomeno, in modo da averne un resoconto chiaro e accurato da qualsiasi punto di vista. In questa prima puntata di The Stranger Show parleremo della cosiddetta crisi europea dei migranti, che convenzionalmente viene fatta cominciare o viene datata dal 2014-2015 fino ai giorni nostri e consiste in un sempre maggior numero di persone che sono appunto immigrate in Europa navigando nel Mediterraneo o venendo via terra dal sud-est europeo. Queste persone includono ovviamente rifugiati, migranti economici e richiedenti asilo, categorie che andremo a sviscerare più avanti nel corso di questa puntata. Tuttavia, le origini di questa grande massa di persone che sono immigrate in Europa in realtà risale a qualche anno prima. Infatti, già dal 2007, una grande massa di persone si è mossa dal Medio Oriente attraverso Turchia e Grecia, con destinazione finale Grecia, in modo da poter entrare in Europa. Nel Mediterraneo, e per quanto riguarda la situazione italiana invece, potremmo partire dall'anno 2008, anno in cui c'è stato il famoso accordo tra Silvio Berlusconi, all'epoca nostro Presidente del Consiglio, e Gheddafi, all'epoca Primo Ministro della Libia. Infatti i due firmarono un accordo che prevedeva uno stretto controllo da parte dello Stato libico delle partenze dalla Libia stessa attraverso il Mediterraneo, in modo da impedire a tutte le persone che fossero intenzionate a partire dalla Libia di entrare in Europa. Accordo che, come tutti sappiamo, è stato in seguito condannato dall'Unione Europea e dalle Nazioni Unite. Infatti l'Italia è anche stata sanzionata per violazione grave dei diritti umani. La situazione si è infatti aggravata sin dal 2011, poiché dopo la caduta di Gheddafi con la seconda guerra civile libica, i controlli appunto non sono più stati funzionanti e di conseguenza un grande numero di persone ha cominciato a partire dalla Libia attraverso l'Europa. Un grande numero soprattutto per il fatto che la Libia stessa
è una nazione di destinazione da parte di immigrati che arrivano da tutti gli stati del Centro Africa. Di conseguenza, questi immigrati, che hanno cominciato a partire dalla Libia sin dal 2011 in gran numero, provengono praticamente da tutti gli stati africani, potremmo dire. È proprio in questo triste contesto che nel 2013 c'è stato il famoso naufragio dei migranti che si dirigevano all'ormai famosissimo porto di Lampedusa da parte della Libia, in cui purtroppo sono morte ben 360 persone. È proprio in seguito a questo avvenimento che l'Italia ha deciso di iniziare un'operazione chiamata Mare Nostrum, che appunto, come tutti sappiamo, prevedeva il recupero delle persone in mare. Ma quali sono le ragioni e le motivazioni che possono spingere una persona ad abbandonare la propria terra e a emigrare verso un altro stato o un altro continente, come ad esempio l'Europa? È difficile stabilire le cause e le motivazioni del fenomeno dell'immigrazione, poiché esistono decine e decine di situazioni completamente diverse ed è davvero difficile poterle analizzare tutte sotto un unico aspetto. È per questo che cercheremo di fare questo nel corso delle nostre puntate. Ma per quanto riguarda questa puntata ci limitiamo a dirvi che gli immigrati possono essere essenzialmente divisi in varie categorie. Abbiamo i rifugiati, quella principale. Chi è essenzialmente un rifugiato? Un rifugiato è una persona che scappa da situazioni di guerra, situazioni che causerebbero inevitabilmente la sua morte se egli decidesse di rimanere nella propria terra. I rifugiati per legge devono essere accolti nello stato in cui decidono di emigrare. Un gran numero dei rifugiati dei nostri tempi, ad esempio, sono prodotti da situazioni come la guerra civile in Somalia o la guerra in Siria o, ad esempio, la guerra in Darfur. Un'altra categoria di migranti sono i migranti economici, ovvero semplicemente delle persone che versano in situazioni di povertà o di difficoltà economica e che decidono di emigrare verso un altro stato per cercare migliori condizioni di vita, similmente a come ad esempio faremmo noi dall'Italia verso un altro stato. Un'altra categoria poco conosciuta ma in costante aumento è quella dei migranti climatici. Sappiamo infatti che ai giorni d'oggi il clima sta cambiando e sta cambiando continuamente in modo notevole sul nostro pianeta. È proprio per questo che sempre più persone sono costrette a lasciare la propria terra a causa di un clima sempre più avverso. Un'ultima categoria che è davvero difficile da analizzare è quella dei cosiddetti migranti misti. Esistono infatti delle aree di provenienza per le quali è molto difficile capire quali sono le ragioni che spingono una persona a partire. Ad esempio, chi proviene dalla Nigeria può avere molteplici ragioni che lo spingono a lasciarla. Esistono delle persone che provengono dalla Nigeria per semplici ragioni economiche, di conseguenza vengono qui a cercare un lavoro. Ma ad esempio chi viene dal nord della Nigeria potrebbe scappare da Boko Haram, un'organizzazione filo-islamica che schiavizza le persone, soprattutto le donne. Di conseguenza potremmo avere sia migranti economici che rifugiati dalla Nigeria. Ma di questo parleremo meglio in altri video. Del tema delle migrazioni in Europa, che andremo ad approfondire meglio nelle prossime puntate, si è largamente parlato negli ultimi tempi, purtroppo spesso anche a sproposito. Ed è per questo che un gran numero di notizie, purtroppo molte volte false, ha cominciato a circolare e a modificare l'opinione comune delle persone che cercano di comprendere come funzionano le migrazioni. Ad esempio, esiste un luogo comune per il quale gli immigrati sono tantissimi in Europa, ci stanno quasi invadendo, sono un numero insostenibile per la nostra economia. Ebbene, se andiamo ad analizzare ad esempio i dati di società come Eurostat o come Frontex, società ufficiali dell'Unione Europea che si occupano dell'analisi del fenomeno, vediamo che nell'arco di tempo che va dal 2009 al 2016, ovvero l'arco temporale in cui c'è stato il maggior numero di arrivi di immigrati, soprattutto clandestini, in Europa, andiamo a scoprire che il numero totale di immigrati clandestini giunti in Europa è di 3,03 milioni di persone. Questa percentuale è dello 0,6% della popolazione totale europea. Ciò significa, badate bene, che nel periodo maggiore nella storia dell'umanità di arrivi in Europa da parte di immigrati clandestini, tutte queste persone nel continente non rappresentano neanche l'1% della popolazione totale europea. Ma ovviamente voi direte, stiamo parlando di clandestini. Allora andiamo ad esaminare il numero totale di stranieri in Europa.
Beh, la percentuale di stranieri che vive in Europa è del 7%. Ciò significa di conseguenza che il 93% delle persone che attualmente vivono in Europa è costituito da persone autoctone, cioè che sono originarie degli stati in cui sono residenti. Ora, come arrivano queste persone in Europa? Beh, molto spesso sentiamo parlare di immigrati, soprattutto clandestini, che arrivano in Europa col cosiddetto barcone del Mediterraneo oppure nascosti nei camion attraverso l'Est Europa. E di conseguenza molte persone si chiedono perché queste persone spendono così tanti soldi per pagare dei trafficanti, quindi dei criminali, che li portano illegalmente in Europa e facendogli anche rischiare la vita. Beh, la risposta è molto semplice. In realtà molte persone arrivano con l'aereo. Perché? Cosa fa di un immigrato un clandestino? Appunto l'assenza di una documentazione precisa che ne certifichi la non clandestinità, quindi la regolarità. Il problema è che in molte situazioni difficoltose, soprattutto in Africa e in alcuni stati con gravi problemi, è difficile ottenere i documenti. Esistono persone che sin dalla nascita non hanno i documenti perché nascono in stati o in città disagiate. Di conseguenza, com'è possibile per queste persone non essere clandestine, non possedendo i documenti? Di conseguenza abbiamo persone che sono provviste di documenti che normalmente prendono l'aereo, vengono in aereo in Europa e successivamente si danno latitanti, seppur col visto turistico, e di conseguenza diventano appunto immigrati clandestini. Ma noi non sentiamo parlare di chi arriva in aereo, sentiamo parlare appunto di chi arriva col cosiddetto barcone o in camion nascosto. Queste sono persone che non hanno i documenti e di conseguenza non hanno altra scelta per poter emigrare. Cosa fareste voi se non aveste i documenti e voleste partire ad ogni costo? Per quanto riguarda le persone che arrivano in Europa via mare attraverso il Mediterraneo, beh, queste persone fondamentalmente partono da due stati del Nord Africa, che sono la Libia, di cui abbiamo già parlato in precedenza, e l'Egitto. Tuttavia, queste persone non sono tutte provenienti da questi stati, ma dalla quasi totalità degli stati africani. Di conseguenza, la maggior parte di esse sono costrette a percorrere un lungo tratto di strada e molti stati, via terra, per giungere finalmente in Egitto, in Libia e da lì partire via mare attraverso il Mediterraneo per giungere in Europa. Queste persone, spesso e volentieri, appunto, vengono poste su dei veri e propri barconi la cui affidabilità è molto molto scarsa e vengono purtroppo truffate da dei veri e propri schiavisti e trafficanti che li mettono appunto su delle barche pericolanti a dir poco. E dunque cosa accade? Accade che questi trafficanti, per non essere arrestati, una volta giunti nelle nostre acque territoriali, durante il tragitto rompono il timone di queste barche e fuggono con altre barche di loro proprietà. In questo modo la nave procede dritta per il Mediterraneo verso l'Italia e, viste le sue pessime condizioni, purtroppo affondano e questo causa morti. Ora è qui che intervengono le cosiddette ONG, di cui tanto abbiamo sentito parlare soprattutto nell'ultimo periodo. Molte persone sostengono che queste ONG salvino i migranti che affogano nel Mediterraneo per lucro o perché esiste un vero e proprio business o accordo sui migranti. Ad esempio esistono teorie per le quali le ONG sono in accordo con non si sa quali forze o con i trafficanti che sono in Africa per, diciamo, lucrare sulla morte di queste persone. Ebbene, in realtà la verità è ben diversa. Innanzitutto, chi stringe accordi è in questo momento lo Stato italiano, che fin dai tempi del ministro Minniti ha stretto accordi con la Libia simili a quelli che fece Berlusconi con Gheddafi, ovvero sappiamo che l'Italia versa fondi alla Libia per riportare le persone che partono nel territorio libico. Mentre le ONG, non posso certamente dirvi qui che tutte sono animate di buone intenzioni, ma stiamo parlando di persone. In quale ambito non esistono delle persone e delle organizzazioni che sfruttano un fenomeno per lucrare? Sicuramente ce ne sarà una minima parte, ma non possiamo certo per questa parte definire tutte le ONG delle persone che operano per puro business. Inoltre, molte persone sostengono che queste persone dovrebbero essere riportate in Libia o comunque in Egitto o nei territori da cui provengono e non, appunto, venire accolte in Italia. Ma
purtroppo, a differenza di quello che si pensa, la Libia, ad esempio, non è assolutamente un porto sicuro. Ci sono infatti situazioni di schiavismo di persone in Libia. Esistono infatti dei veri e propri lager, così sono stati definiti in questo stato, in cui chi viene rimpatriato è costretto a soggiornare, ed è stato provato da vari media che le condizioni in questi campi sono atroci. Oltre a ciò esistono anche dei veri e propri mercati di esseri umani in questo momento in Libia, in cui delle persone vengono comprate e vendute, e esistono anche prove di fosse comuni in cui i cadaveri di alcune di queste persone sono stati gettati. Sicuramente attualmente, proprio per la situazione politica accennata prima, la Libia non è assolutamente un porto sicuro e di conseguenza è dovere di ogni Stato civile accogliere le persone che provengono da questi stati e non riportarle in situazioni gravissime. Oltre a ciò, nell'immaginario di molti, gli immigrati che arrivano in Europa sono spesso degli uomini grossi e muscolosi soli che vengono qui non per lavorare ma per commettere crimini. Ebbene, qui ci sarebbe molto da dire, ma ci basti pensare che sì, è vero che poco più del 50% delle persone che arrivano in Europa sono uomini, ma questa è una spiegazione molto razionale. Semplicemente per quanto riguarda i migranti economici, di solito gli uomini che hanno una famiglia vengono prima da soli in Europa, in attesa di cercare un lavoro, e una volta che si sono stabiliti e hanno trovato un lavoro che possa permettere di sopravvivere, si riuniscono con le loro famiglie che li raggiungono in Europa. Per quanto riguarda invece i rifugiati, in nazioni che versano in condizioni di guerra è molto più facile per gli uomini essere assassinati, poiché sono loro di solito che combattono le guerre, soprattutto negli stati poveri come quelli africani. Quindi effettivamente molte di queste persone vengono qui per lavorare, ma purtroppo non sempre nelle migliori condizioni. Infatti è risaputo che le principali organizzazioni criminali sfruttano il grande bisogno di chi viene come immigrato in Europa per farlo lavorare sotto il salario minimo, spesso a nero e nel totale non rispetto dei diritti umani. Oltre a ciò, non farà mai notizia un immigrato che lavora. Di conseguenza, qual è la nostra fonte di notizie? I media, i giornali. È possibile trovare su un giornale un titolo come "Attenzione, un immigrato è stato trovato a lavorare". Non farà mai notizia. Ciò che fa notizia sono i crimini. Di conseguenza, ciò che noi vediamo, il nostro specchio della realtà, sono gli immigrati che stuprano o commettono crimini, ma sono soltanto una minima parte. Quando si parla di immigrati, fondamentalmente si parla di persone, ed è chiaro che in ogni gruppo sociale e umano una minima parte di persone, o comunque una parte di quelle persone, purtroppo commetterà crimini o magari non seguirà la legge, ma non ci si può aspettare altro, appunto sono esseri umani. Ma non per questo, appunto, non tutti gli immigrati sono dei criminali. Molti lavorano, ma purtroppo non fanno notizia, specialmente quando lavorano sottopagati e sfruttati da organizzazioni criminali. E a proposito di crimini, uno dei più chiacchierati è il cosiddetto terrorismo islamico, che secondo alcuni sarebbe una ovvia conseguenza dell'immigrazione in Europa. Ebbene, ciò è scorretto essenzialmente per due motivi. Il primo è che siamo 7 miliardi e mezzo nel mondo. I musulmani sono 1 miliardo e 8, di conseguenza il 24% della popolazione mondiale. Ebbene, credere che il 24% della popolazione mondiale rischi di commettere attentati terroristici è a dir poco follia. Oltre a questo, è un dato di fatto che la quasi totalità degli attentati terroristici di matrice islamica che sono avvenuti in Europa sono stati commessi da cittadini europei, quindi non da persone che sono immigrate, ma da cittadini europei che sono stati convertiti alla causa da propaganda soprattutto online da parte di famose organizzazioni come ad esempio l'ISIS o Al-Qaeda. Di conseguenza non è assolutamente dimostrabile che l'immigrazione fomenti il terrorismo. Semmai sono stati proprio cittadini europei a commettere il terrorismo in Europa. In conclusione a tutto ciò, ora guardiamoci in faccia. Io lo so cosa stanno pensando molti di voi. Sì, ok, molte di queste cose possono essere esatte e mi sento anche di condividerle, ma come possiamo noi aiutare tutte queste persone, noi Europa e noi Italia, se versiamo già in condizioni difficili? Come possiamo fare se ci sono già tanti italiani che stanno morendo di fame? Io vi voglio dire innanzitutto che una cosa non esclude l'altra, ovvero aiutare gli immigrati, soprattutto i rifugiati, non è una cosa che esclude aiutare gli italiani. L'obiettivo è aiutare entrambi. E molti di voi sicuramente penseranno anche:
Sì, va bene, ma non sarebbe meglio aiutare queste persone a casa loro in modo che non siano costrette ad emigrare? Beh, questo è giusto, certo, è giustissimo aiutare queste persone nei loro stati e infatti moltissime organizzazioni e privati già lo fanno. Ma questo non può non andare di pari passo con l'accoglienza di chi comunque sceglie deliberatamente di partire, poiché l'emigrazione è un fenomeno che esiste da sempre e sempre esisterà, è un fenomeno sociale che non può essere fermato, questo è provato dalla storia. Inoltre, ognuno è libero di potersi spostare nel mondo. Del resto, noi italiani e noi europei lo facciamo da sempre, sempre i dati di Eurostat ci dimostrano cosa? Ci dimostrano che soltanto in un anno, e mi riferisco al 2015, sono partiti dall'Europa 2,8 milioni di persone, mentre abbiamo detto prima, in 10 anni 3 milioni di clandestini sono arrivati in Europa. Quindi partono tante persone dall'Europa in un anno, quanti clandestini arrivano qui in 10 anni. E di conseguenza dovremmo riflettere. Mentre siamo qui a registrare un video o a guardarlo su YouTube dal nostro cellulare o dal nostro computer, riflettere su quali sono le tante differenze tra noi, persone che magari si possono anche definire fortunate, e altre persone che magari lo sono un po' di meno e che ad esempio non hanno neanche i documenti per poter partire. E con questo possiamo considerare conclusa la prima puntata di The Stranger Show. Spero che l'inizio di questa avventura vi abbia entusiasmato e non preoccupatevi, abbiamo ancora tante puntate per approfondire il fenomeno dell'immigrazione in Europa in tutti i modi possibili. Anzi, fateci sapere anche voi cosa vorreste che approfondissimo nei prossimi episodi. Spero ancora che vi sia piaciuto e dunque vi invito a iscrivervi al canale e alla nostra pagina Instagram, link in descrizione, e ringrazio la regia e la Dimadox Productions per averci concesso la possibilità di fare questo show. Salve a tutti e vi auguro una buona continuazione di giornata.